5, 4, 3, 2, 1, fai 80, destra 4, 50, sinistra 6, 40, ritarda, destra 4 e ritarda molto, sinistra 4, ritarda destra 4 e ritarda molto, sinistra 4, per destra 5 corta, 80, ritarda destra 4 no, ritarda destra 4 no, per attenzione, sinistra 4 meno corta, 4 meno la sinistra, 50, ritarda destra 4, tieni, lunga, lunga, sinistra 6, 40, sinistra 5 corta, 80, sconnessi, ritarda, alla fettuccia, sinistra 4, per destra 4 più buona, per destra 4 più buona, 80, ritarda, tornate destra, no, 100, al palo ritarda sinistra 3 più, al palo ritarda 3 più, 20, sinistra 3 più, più attenzione, 30, sinistra 5, 30, destra 4, per sinistra 5, vai, 50, sinistra 6, vai, 50, scendi, destra 5, 30, e attenzione, sinistra 4 lunga, anche alla fine, per attenzione, destra 3 scivola, attenzione, destra 3 scivola, 80 sinistri, alla casa, 80, destra 3, per sinistra 4 più, 30, destra 3, 4 più, 30, destra 3, e sinistra 5 lunga, diventa 6, 30, sinistra 5, tieni, destra 4, diventa 3 occhio, la 4 diventa 3 occhio, 80, destra per, attenzione, sinistra 2 gira, 2 gira, questa 100, e attenzione, ritarda, destra 3 dentro, ritarda, destra 3 dentro, per ritarda sinistra 4, e destra 3 più, più dentro, vai, 40, sinistra 6, corta, 40, sinistra 5, sudosso, vai, 50, sinistra 6 lunga, diventa 5, per attenzione, tornate destro, 100, meno 1, destra per attenzione, sinistra 2, per attenzione, sinistra 2, 30, destra 6, 80, ritardo, destra 4, per attenzione, sinistro, ritardo, destra 4, per attenzione, sinistro, 30, destra, sinistra 6, 80, sinistra aperto, attenzione, sinistra aperto, attenzione, sinistra, 50, 50, la sequenza, destra 4 più e sinistra 5, per destra 4 e sinistra 6, 50, risalta sinistra 4 più continua, 5 vai, 100, sinistra 4, corta 2 tempi, 4, corta 2 tempi, 30, tornatore sinistro, 30, tornatore sinistro questo e destra 4 più più, 4 più più, 30, destra 6 lunga vai, 40, ritarda molto destra 3, diventa 1 alla fine, 3, questa diventa 1 alla fine e sinistra 3, 40, tornatore sinistro e ritarda destra 3, gira, 30, sinistra 5 vai, 40, destra in pieni, è lo specchio, sinistra 4 buona, specchio sinistra 4 buona, questa è la sinistra e destra 6, 80, tornatore destro, 50, e non ho fatto un tempo, ormai ti dicevo quella dopo, scusa, 50, destra 6, diventa 4, 40, destra 6, diventa 4, 40, destra 6, 40, sinistra destra 3, sinistra, destra 3 e destra 5, 30, sinistra 3, 30, sinistra 3 per destra 4 e sinistra 5, in destra 6 vai, 50, ritarda destra 4 più, 10 per attenzione, sinistra 2, stretta, attenzione 2, stretta questa, 30, ritarda destra 4, 30, ritarda sinistra 3 per destra 5, in sinistra 5 e a retta, ritarda destra 3, 30, destra sinistra 6, destra sinistra 6, 50, sinistra 4 taglia e destra 5 per sinistra 4 e destra 4 per attenzione, sinistra 2, scimola, attenzione la sinistra 2 che scimola, 30, destra 5, 40, ritarda sinistra 3, ritarda sinistra 3 per destra 3 no, per destra 3 no e sinistra 6, 30, sinistra 3 e destra 4 più più, per sinistra 5, ritarda destra 4, corta e ritarda 4, corta 40, sinistra 3, 30, sinistra destra, sinistra 6, 30, destra 6 vai, 50, cartello sinistra 5 per attenzione, destra 3, attenzione, destra 3, 50, destra 4 a Luca tieni, 4 Luca tieni e sinistra 6 vai, 80, ritarda destra 4 per sinistra 5, 30, destra 4 e attenzione, sinistra 3, 40, destra 4, 40, destra 5 tieni, 50, 5 tieni 50, sinistra 5 per destra 5 e sinistra 3 e sinistra 3, 50, destra 4 più, continua 5, 30, sinistra 4 e destra 4 più, continua 5, 30, sinistra 4 e destra 4 più, corta, sinistra 4 e destra 4 più, corta, 50, destra 6, 30, sinistra 3, 30, sinistra 3, 50, ritarda moltissimo, torna al tiro dentro, e sinistra 6, 30, destra 5, 50, destra 6, 50, destra 6 Luca per sinistra 3 tieni, destra 6 Luca per sinistra 3 tieni, per destra 5, 30, ritarda sinistra 3, scivola, 30, ritarda sinistra 3, scivola, questa e destra 4 vai, 80, alle panchine destra 5 giù, 150, e a rosso, destra 6 vai, a rosso l'albero, quello là, e sinistra 5, 30, attenzione, sinistra 3 gira, per destra 3 lunga, 3 lunga, e sinistra 3, per destra 4 più vai, 40, 4 più vai, 40, destra 6, e sinistra 5, e destra 5, per attenzione, sinistra 4, questa è la 4, 30, destra 4 buona, 40, a rete destra 4 corta, 4 corta, 50 sinistri, sinistra 4 corta, no, 4 corta, no, 50, ritarda sinistra 3 gira, ritarda 3 gira, 50, ritarda molto destra 3, 40, sinistra 4, 2 tempi, 4, 2 tempi, 40, destra 5 vai, 40, destra 5 sì, 50, destra 5 sì, per sinistra, destra 5 occhio, per sinistra 5 occhio, 50, destra per sinistra 2, attenzione, destra per sinistra 2, 50, destra per sinistra 3, 40, destra sinistra 5, 50, cartello sinistra 5, per attenzione, destra 4, attenzione, destra 4, e sinistra 3, e destra sinistra 4 sconnesse, per destra 5 corta, e sinistra 6, e destra 6, 40, a rosso, destra 6 diventa 5 meno occhio, qua, 50, sinistra 4 occhio, per destra 3 più, 4 occhio, per destra 3 più, 40, destra 4, per intanto, sinistra 4 tieni, 80, attenzione, destra 3, attenzione, destra 3, 30, destra 4, per tornante sinistra, 30, attenzione, destra 2, gira, 40, tornante sinistra, 40, ritardo a sinistra 5 vai, 80, e all'albero sinistra 5 meno, 40, tornante destro, 30, sinistra 5, e ritardo a destra 5 meno, 40, sinistra per, destra 4 due tempi buona, 30, sinistra 6 vai, 30, destra 4 per, tornante sinistro, la 4 per, tornante sinistro, continua a 4 più più, continua a 4 più più, 80, 6 a sinistra, ritardo a moltissimo, destra 3 meno, ritardo a moltissimo, 3 meno, 30, tornante sinistro, per, tornante destro, 30, ritardo a destra 2, per, tornante sinistro o no, tornante sinistro o no, e ritardo a sinistra, 3 più taglia, 40, sinistra 4 buona vai, e c'è la fine, e l'altro da 6, 40, oh, mi sono un po' divertito, 10,03, bravo.